Ho lasciato la casa paterna, l'azzurra russo ho lasciato, con tre stelle sullo stagno il bezzuleto, calda della vecchia madre la tristezza. Come una rana d'oro la luna si è riflessa nell'acqua calma e il colore del melo la canizia si è versata sulla barba del padre. Non presto, non presto io ritornerò, a lungo dovrà cantare e suonare la bufera, tutto dice l'azzurra russo, il vecchio acero su una sola gamba. E io so che allegria in me perché la pioggia gli bagna le foglie perché quel vecchio acero mi assomiglia con la sua testa.